Non credo allo specchietto retroviso Non vi perdite i traverti un verio Ho fatto bene Eh no, l'ho affrontato direttamente Ho detto guarda che comunque Ferdinando ha ragione Mi ha fatto notare ieri parlando con te Che tu fai quella cosa Quella cosa... Nepotismo Eh nepotismo, bravo Tu gli hai detto che io vado dicendo in giro che fa nepotismo No, non l'ho detto che vado dicendo in giro Vedete, non mi metti in bocca quello che non l'ho detto Ho detto che tu mi hai detto Che effettivamente hai insistito e mi hai fatto notare Che lui fa questa... E gli sei andato a dir proprio no Cioè hai detto che sono io che vado dicendo questa cosa Non vai dicendo Ferdinando io gli ho detto che comunque effettivamente Tu mi hai fatto notare questa cosa Che lui premia persone anziché altre E quindi fa i nipoti dei nipoti Nepotismo Quella parola che tu mi hai detto io E lui che ha risposto? Ma non lo so Io gli ho detto questa cosa e poi me ne sono andato Ah, cioè da boom tu ne sei andato Vabbè comunque lui non l'ha presa male Infatti tu da lontano mi facevi ok Facevi ok? Ma l'ha capito L'ha capito, l'ha capito Infatti lo so dopo Dapposto mi facevi ok Ok così? Eh ok Così o così? Com'è il simbolo di ok? Ok Eh ok ok Eh no ok così significa un'altra cosa Eh ma questo simbolo significa ok Ok E tu facevi così ok Vedi il labbiallo Ok ok Ma così non è ok Così significa che Vedi che faccio? Ma voi È una minaccia Così è minaccioso Io vedi il labbiallo Ok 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 Da lontano E io facevo così da lontano E non lo so Ma poi ci sono degli... Tu sei troppo pignolo Tu devi crescere Effettivamente tu sei proprio Fatto per... Vedi guarda Tu sei fatto per crescere Forse questo mi dicevi E diceva ok È fatto per crescere Oh mi raccomando eh Se hai una promozione Ricordate di me eh Ferdinando Sì Ok Gli ho visti sì Chiedevano Per andare dove andare Per dove dobbiamo andare Gli dico mmm Difficile Come volo un'occasione Un improvviso cicerone Non credo allo specchietto retrovisore Sto accompagnando i travel companions Mentre la loro frecce dall'emozione Nuovi partiti traverti un verion